sa lunga scantilena sa de allegria. Ai de allegria. E do dai danti intanto, ne danti intanto, de formular corrioso de pianto. Ai de pianto. Ma tu e Maria Carpel? Ma non mi conosci. E tu sei sposo Moaro? E isso so. Tu sei nascita, tu sei nascita. Da bambina m'alzavo prima dell'alba. Sentivo qualcuno presso il camino che muoveva la cenere. Ma non c'era nessuno. Silvana, Silvana, origigana mia, mai non mi occa. Così gridavo lo scongiuro, perché i morti non mi colpissero. Uscivo con la cesta dei panni in testa. Ombre, quante volte calasti giù al profumo delle stagioni perché lo spavento a me levasse dal fondo un urlo contro il dolore del mondo. Presa dal terrore cantavo a voce delirante. Noi da bambini vivevamo una libertà favolosa. Si poteva entrare nella casa di tutti, giocare dentro i cortili. A noi era dato il comando, chiedere pane, fuoco, caffè. Chiedevamo senza vergogna e tutti ci davano zucchero, carta da musica, tizzoni per accendere il fuoco. Il nostro povero mondo viveva la poesia del bambino, che correva messaggero del bisogno. E quando varcava la soglia, ogni gesto brutale spariva. Nel nostro villaggio, con la miseria dei secoli addosso, il bimbo era fatto ninnare. Nessuno di noi doveva sapere che esisteva la fame e la morte. E du duro duro, e du duro duro, e du duro duro, e du duro sia,
e so gardiano de Santa Loria, e so gardiano de Vedra e Vogo, e gusto vizzinno, mi fa che su Vogo, e già mi lo fa che di sagontonada, e mendula frisca e mendula panada. Ai do duro duro, ai do duro duro, ai do duro duro, e do duro sai. Nel nostro povero mondo, noi eravamo belli solo nell'infanzia. Il ballo era magia, il ballo girava, delirava. C'era una strada alta dove noi giocavamo lontani da casa, ma gli occhi di tutti ci guardavano. Quando d'agosto il sole bruciava in paese, la gente gridava e calava giù dalla montagna il bianco fantasma di Samame Susole. Noi fuggivamo inseguiti per le strade e le donne ci aprivano le porte per proteggerci all'ombra, contro la furia del sole. Entrai in un cortile e vidi per la prima volta Diona Deligios. Era fiera, mi bagnò la testa e mi disse: «Custa vizzinna non ho smorzata mai, questa bambina non ci muoia mai». Sentì che emanava da lei una vecchia magia. Lei mi alzò fra le braccia e urlò contro Samame Susole che batteva la porta. I colpi cessarono e la mia paura svanì per sempre.
Padre, sento nella memoria la tua voce nei campi di sole. Tornavi cantando e mi scaldavi il cuore. Eravamo poveri. La miseria implorava e tu non sapevi come farci vivere. Ti rivedo in casa, rivedo le tue mani poggiate sui calzoni rattoppati. Erano stanche di una vita di miseria. Avevi lottato con quelle mani giorni di fame. Mani già piene di freddo, con un groviglio di vene che aveva scaldato i figli. E tu ricordavi nel silenzio tutti i gesti d'una grigia disperazione. Rimasta orfana, pensavo cosa sarebbe stato il domani per noi. La miseria ci avrebbe perseguitato sempre, perciò lavoravo accanita. Andavo a cogliere olive, filavo la lana, colavo il carbone. Con mia nonna andavo a far legna. Lei saliva all'altopiano anche d'inverno. Nel silenzio le querci bruciate soffrivano. Lei vecchia andava dove non c'era una voce. Il vento urlava come una nenia, mulinava. Lei fissava i mucchi di sassi senza tempo, sentiva la malia del niente. Curva raccoglieva, legava con la corda, poi stanca riprendeva il cammino. Per lei quel silenzio smemorato apparteneva a tutti i vecchi del mondo e la nenia del vento era l'ultimo lamento del cuore.
Ricordo quando a 8 anni i cantadori mi fecero salire sul palco e girai con loro di paese in paese. Da loro imparai il canto in re, la nuoresa, i mutos de amore. Erano i canti dei nostri padri, creati nel corso dei secoli. Cantavo una cultura millenaria. Oggi porto questi canti nel mondo per dire a tutti che questo canto misterioso è il sapere del popolo. Quando non pioveva da tempo, vedevo gli uomini impotenti fissare la terra. Era l'ora de savezza. Furiosa uscivo correndo, coi piedi nella polvere, con grida di minaccia e di rabbia. Salivo in un luogo selvaggio, abitato da sazievezza di Lugu, morta da tempo, vecchia antenata di tutti. Lei stava sulla sedia vuota, guardava gli sconfinati silenzi. Io fissavo l'antenata nell'aria di morte, urlavo: se l'acqua non mi dai, ti uccido. Ripetevo l'antica invocazione della pioggia dei nostri antenati. Abba terra, sazievezza, se l'acqua non mi dai, ti occo. Nel 700 in Sardegna i visitatori si chiesero: da dove nasce questo miracolo di 1000 costumi fiabeschi che ricordano le letture della Bibbia di Omero? Ebbene, queste vesti sono state create dalle nostre madri antiche, ai loro telai. Erano venuti ad ammirarci i pittori delle cattedrali e avevano detto: questi peti di porpora, questi colori accesi, sono più belli delle vesti longobarde. Ok, guarda di giro. Tanto sei bella, ho dita che ti vi sposo tu. Guarda, lungo il braccio. Bene, il vero. Posso vedere? Mi invenuto, mi invenuto. No, già mi salvo del sottrugo. Qui in Sardegna ritroviamo l'Asia. E in tutto, nelle cinture, nei fregi, negli arabeschi, le donne paiono antiche matriarche, e come da loro è nato il canto, così sono nati questi colori. E loro vestono e cantano stando immobili, non muovono un dito. Il loro mistero è questa regale immobilità, anche se ballano, guardatele. Paiono immobili. Thank you.
chino ti da, sora chino ti do chino ti da, sora chino ti do chino ti da, sora chino ti do prenda mala, sora chino ti do chino ti do, sora chino ti do chino ti do, sora chino ti do chino ti da, sora chino ti do chino ti da, sora chino ti do chino ti do, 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 comare mia ne comare mia, comare mia ne comare mia, comare mia ne comare mia, comare mia beni desa monza, comare mia beni desa monza, comare mia beni desa monza, presso in tu bello soliano, mi è dotto un olda mussalano, comare mia ne comare mia, comare mia ne comare mia, comare mia ne comare mia, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do prenda mala, ora chi non ti do chi non ti do, ora chi non ti do chi non ti do, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti do, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da, ora chi non ti do chi non ti da. L'uomo alla macchia, il pastore chiamato bandito anche se innocente, è sempre costretto a fuggire. Qui gli uomini vivono nel freddo di queste aspre montagne. Non hanno strade, né acqua, né luce. Vivono isolati in un mondo selvaggio. Non c'è irrigazione né impianti di mungitura. La più grande zona pastorale d'Europa muore d'agonia. È venuta una commissione parlamentare d'inchiesta e ha detto che questo è uno scandalo storico. Ha deciso di espropriare le terre ai proprietari, di darle ai pastori, di costruire bacini montani, silos per il foraggio e aziende moderne di allevamento. È compito di uno Stato moderno dare all'uomo la libertà dal bisogno. Ciao, eh? Tesori. Come va? Ciao. Ciao. Mi invitate a manicare, vieni a ciao, bene, bene. Detto non raccolto. Gai, gai. Sono venuto a posare a cattare, contento, senti.
Hai una rambuliana per mi lo a voi sto bello figlio. A voi sto in babbo. A voi sto bello figlio. E te dico? Falli fare su traditori, 3 anni la gibandita. Girendi, falli montagni, falli soi, falli compagni. Cara mamma, mamma mia, non te lo vigiare a cori, si so cupa le montagne, non so cupa, si so cori. Nulla cuore di chi non intendi, chi sta poco, ci dico cuori, veni chi mi e mantendi, bene amore, vita e cuori. Veni chi mantendi bene amore, vita e cori. Nell'anno 1000 il ballo fu espulso dalla chiesa perché era troppo dionisiaco. In Logudoro, una musicista anonima compose questa pastorale, un'Ave Maria arcaica, che lei cantava ritta sotto la cupola, che era come la volta vuota del cielo. E le sue parole salivano tese di dolore, come grida contro l'oppressione dei potenti e la nera miseria, una miseria secolare e senza fine.
preservato, immacolato. Il Bogheriu, che significa la voce del fiume, è un canto di lavoro e viene cantato dalle donne del Logudoro a ritmo cadenzato, mentre lavano e sbattono i panni sulle pietre. Dammi il fazzoletto, lo voglio lavare nell'acqua di neve. Come passerai, amore, la giornata da solo, senza vedermi un istante? Dammi su un calocro, dammi su un calocro, a ti l'usamo un are, i sabbate su nicchie, i sabbate su mie, i sabbate su mie. Come ta sa passare, saldi e sa sa sola, senza idera mie, dammi su un calocro. A ti l'usamo un'are, i sabbate su nie, i sabbate su nie, i sabbate su nie. Sabezze su biscotto, sabezze su biscotto, e già la d'occupata, son niente un'isposina, son niente un'isposina, son niente un'isposina. Dona d'incanta tu, per una guerreghina, custa sardigna amata, sabezze su biscotto, e già la d'occupata, son niente un'isposina, son niente un'isposina, son niente un'isposina, son niente un'isposina. Le
Le launeddas sono uno strumento pastorale sardo antichissimo. Era usato dalle comunità nelle cerimonie di nozze. Accompagnava l'uscita del corteo nuziale dal tempio nuragico e durante il banchetto guidava le danze, mentre i ballerini a cerchio giravano attorno agli sposi, coricati sui letti del convito, li avvolgeva di un'ondata fremente di vita, mentre gli sposi per la prima volta mangiavano allo stesso tavolo, bevevano la stessa tazza e inebriati si fissavano negli occhi. Quando torno al mio paese, ritrovo la nostra cultura, che rifiuta la proprietà, respinge lo sfruttamento dell'uomo. È una cultura di riti, di canti e poesia. Yeah.
Qui abbiamo la veggenza, gli dei del bambino, un vecchio paradiso di cui i poeti non sanno nulla. Noi siamo antichi. E su pizzo con mio, si nanta genero, sto peccando non lo pio, mi pica su nervoso, tra l'allera, tra rilare la vera, tra l'allera, tra rilare la la. Arresco tu, arresco tu sali, io e su sole che ti accotto a su piccio con mio, tra la lera, tra la lera, tra la lera, tra la la. Chissà ma te su spicu, canta saru signolo, su coro mio e titico, ci capitui solo, tra la lera, tra la lera, tra la lera, tra la la. Tu scoro su un tiunio, senza sciri commenti, parenti di videos, ma tu non solamente, tra la lera, tra la lera, tra la lera, tra la la. E se tu resti forti, si piri babu mio, con gusta buonanotte a sufficio con mio. Tra la lera, tra la lera, tra la lera, tra la la. Tra la lera, tra la lera, tra la lera.
Il 2 novembre la casa era piena di ceri. Ogni cero si chiamava Gonario, Fidela, Simone. Tutte quelle luci erano i nostri di ieri, fiammeggianti. E io sentivo nel silenzio il ricordo del passato che nessuno riesce a sterminare. Ho tirato giù foto ingiallite. Il nonno Matteo, zia Tatana, l'ho messi tutti in fila. Tutti morti e allora parevano forti, col bisnonno Elia a volto d'orbace. Ma Cosima e Lucia ossute mostravano una pazienza triste. E mia madre, rozza vestita, mostrava un viso da fanciulla. E da tutti veniva una pena. Tutta la mia gente ha lavorato per voi. Ha allevato greggi, vi ha dato fiumi di latte. Ma i proprietari dei pascoli ci hanno ridotto la fame. Vi abbiamo dato tutto di noi, anche il dolore. Voi non lo sapete. Vi abbiamo dato i gesti della vita. Su queste foto è scritta la nostra disperazione. Un giorno ho visto un giovane, Pietro Pizzalis, le gambe tronche dall'incidente nel grande sciopero di marzo. Parlava per quelli di Tempio, Siligo, Orgosolo, per i mille pastori scesi dalle rocce e dai silenzi, e gridava: «Non è vero che non siamo nessuno!» Diceva ai crumiri: «Qual è il vostro salario? E il vostro padrone da voi quante volte ricava di più?» Noi siamo 8.000 e in tutta la vita gli diamo un capitale che resta a lui solo. E dopo morti, che resta di noi? Quel capitale immenso che gli abbiamo regalato. Operai, io canto per voi i nostri canti antichi, gli stessi che i guerriglieri di Eleonora d'Arborea ascoltavano dalle loro donne durante la guerra di liberazione. Procurate de moderare barone e sa tirannia. Casino provvida mia, torrate sa penterra. Declarata è già sa guerra contra sabre potenzia.
sa sa pazienza in su popolo a mancare e comincia sa pazienza in su popolo a mancare propaga mezza al delira sa e tale olta pro niente tanta spopolazione se ispiafa sa eternamente e migliaia alte persone servinica o no diranno povero genere umano, povera sardazzenia. Povero genere umano, povera sardazzenia. Busta popolo è sora de stirpare sos abuso. Aforazos malos uso, aforazu despotismo, guerra, guerra, egoísmo, guerra, sos opresore, casos tiranno minore, e preciso de humillare. Casos tiranno minore e preciso de umiliare. Buona festa. Sono De Ossi, buona festa stasera. Ciao. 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 Beh, è un mio parente Mario Cosi. Ciao. Ciao, arrivederci. Voi due mamma. Ciao. Elia. Ciao Maria. Grazie. Ciao. Ciao. Grazie a tutti. Grazie. Siete invitati a me da Gentile. E a te, guarda, che devo dare proprio. Ciao, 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 arrivederci, grazie a tutti, veramente no, grazie, senz'altro, ciao, ciao, grazie. Ciao, grazie.